Attenzione a Meri, attenzione a Meri, la Roma è passata in vantaggio La Roma è passata in vantaggio La Roma è passata in vantaggio La Roma in vantaggio In vantaggio della Roma dopo 22 minuti In vantaggio della Roma, tredicesimo del primo tempo La Roma, la Roma solo due minuti Alla ventiduesimo, Roma in vantaggio Una di più bella del mondo, non è ti amo, la Roma in vantaggio Entri dalla linea che delimita l'area di rigore Pjanic è pronto Cinque uomini in barriera per il Napoli È pronto Giotto C'è bene a chi ha all'interno dell'area Tutta la Roma in avanti, tutto il Napoli Parte Pjanic, la punizione Giotto, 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 Giotto Giotto, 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 Giotto Nel setta alla destra di Reina Che nulla poteva fare Nel setta alla destra di Reina La Roma che passa in vantaggio Uno straordinario gol Un tracciante Un tracciante di Miralem Splendido La Roma che passa in vantaggio 1-0 per la Roma 1-0 per la Roma Gol di Pjanic Che gol straordinario Oh, mamma mia Possibilità per Pjanic Pjanic è dentro Reina Di schiorzato Parte Pjanic Il tiro Gol È il gol di Pjanic È il gol 18 Ed è la doppietta personale Il gol 18 2-0 per la Roma 2-0 per la Roma Il gol di Pjanic Terzo gol In maglia giallorossa Un calcio di rigore Che è stato trasformato 2-0